Tu vai, tanto mi faccio in modo io che non ti colpisca, no? Più o meno. Oh, ma è stracarina. Ci hanno provato. Oh, ma è stracarina. Non mi raccomanda. Se ti esalti con queste godo, cioè godo negli prossimi giorni. E niente, semplicemente se da Google hai la base e l'altezza di triangolo... Heavey Six Flags teaming here. Non percumente la parte a pub. Fauda�le! Sì, e poi siamo arrivati. Comunque tre treni ci sono, vedi? Solo tre però. Allora, il laterale è un po' grande. E però infatti cerchiamo di fare questa festa e diciamo, poi con la single ci saldiamo. Anche se c'è cinque cinque cinque. In che senso è? Un po' più grande. Un po' più grande. No, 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 allora, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, no, no. No, no, no.